Pronto? Ho preso il muro fratelli Come hai preso il muro? Fratelli Pronto? Fratelli non ho preso il muro fratelli No non c'è fratellino qua Che muro ho preso? Non lo so devo aspettare mio fratello Io non so niente di queste cose Una piotta ai 10 così terza marcia Non lo so aspetti Aldo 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 Ma sei deficiente Adesso non c'è mio fratello lo chiami più tardi Se vi siete serviti la diretta siete miardati fratellino Lui chiami più tardi Perché io non lo so Quali sono le cose di niente Non ci sono problemi Mi di il numero di telefono 1727 1727 Aspetta che scrivo il numero Fratelli non ho preso il muro fratelli Eh hai preso il muro Sì Ho preso il muro fratelli Eh ma così piedi pure il paletto eh Ho preso il muro fratelli Eh trovo io bene fratelli Doveva succede se vede Guarda io ci dov'anno così fratelli È andata così hai ragione Mi dispiace fratelli Ma chi sei? Dico 1727 Eh io manco ho visto il video ho visto solo i commenti su Facebook Mi dispiace hai preso la persona sbagliata Ho preso il muro non ci sono problemi fratelli ecco che sta così Dico 1727 Ah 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 Ma voi che cazzo ma che vi fate? De cocaina asci De che vi fate? C'è come minimo la fumi Te dico fermate fratelli Ah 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 Ciao fratelli Pronto? Ho sfornato tutto fratelli Chi è scusi? Ho preso il muro fratelli Io voglio sapere chi è lei Fratelli ne ho preso il muro fratelli Che numero ha preso scusi? Eh si fratelli ho preso il muro dai io ci devo andare così fratelli Che muro? Non ci sono problemi Scusi una spiegazione vorrei Voglio sapere chi è lei Ho preso il muro non ci sono problemi fratelli ecco che sta così e dico 1727 ecco Che significa 1727? Vi insegno a guidare Da me non sono interessato a niente Ho preso il muro fratelli Che significa preso il muro? Ho sfornato tutto fratelli Sì Pronto? Ho preso il muro fratelli Si ha fatto buono Parla fratelli ho sfornato tutto fratelli Ha fatto buono Alla patana mia mamma ti ha sfornato Pure la trova che è sorda Fratelli ne ho preso il muro fratelli Stai tranquillo stai tranquillo va bene Mettacela poche pomade Non ci sono problemi Va bene Chi sta cacchino che sta facendo la schiena Pronto? Ho preso il muro fratelli Oh per la miseria In che senso? Eh si fratelli ho preso il muro dai io ci devo andare così fratelli E come l'hai preso il muro? Ho sfornato tutto fratelli Eeeh Allora vabbò che Allora intanto tu sei sei domande Terza marcia Scusa ma con chi sto parlando? Ho preso il muro fratelli Ho capito ma con chi sto parlando? Non ci sono problemi Eh amico mio Eh amico mio Né che tu mi puoi chiamare così Senza dirmi né chi sei e né che cosa vuoi Una piotta ai dieci così Terza marcia Eh amico mio Eeeh Non fare più questo numero Perché io vado alla Vado ai carabinieri Te dico fermo a dei fratelli Se mi chiami un'altra volta Questo numero Senza dirmi chi cazzo sei Io lo porto Io porto questa telefonata Alla polizia postale Mi sono stato chiaro? Fratelli non prendi il muro fratelli Sono stato chiaro? Vaffanculo